Seconda corsa, trofeo Croce Rossa italiana, riservato ai gentleman, 1660 metri da percorrere, ritirata Corinne ZS, lo schieramento 1 Amore Stecca, 2 Bianco Cipriani, 4 Chanel DVS, 5 Camelot R, 6 Bamako dei Greppi, seconda linea 7 Emily Pan, 8 Begnaro Lussi. Corsa molto incerta, con in partenza veloce Camelot R che sopravanza Amore Stecca e Bianco Cipriani, al largo subito Begnaro Lussi, l'errore intanto di Amore Stecca, mentre si apposta subito in seconda posizione Bamako dei Greppi davanti a Bianco Cipriani, quindi Amore Stecca più indietro e gli altri con in numero 8 Begnaro Lusi squalificato. Si getta di galoppo e viene squalificato. Intanto 33 ripetiamo, numero 8 Begnaro Lusi squalificato. Siamo al completamento dei 600 con leader sempre Camelot R su Bamako dei Greppi che progredisce all'esterno. Ripetiamo, numero 8 Begnaro Lussi squalificato. Intanto i primi 800 se ne vanno in 1, 1 e 3 con i primi due che si staccano in lotta. Ovviamente Begnaro Lussi è out per squalifica. Il chilometro completato nell'ordine del 1:16 e 1. Si mantiene Camelot in vantaggio. Numero 4 Chanel DVS squalificato. E lo scatto di Bamako a 500 dalla conclusione, che mette in difficoltà Camelot R, che prova a ribattere ma deve cedere il passo all'avversario. Numero 7 Emily Pan squalificato. Anche Emily Pan finisce squalificato e così Bamako in vantaggio, Camelot R in seconda posizione. I due hanno fatto il vuoto, con Bamako dei Greppi che in arrivo stacca per concludere facile vincitore. Bamako dei Greppi ritorna così alla vittoria, secondo posto per Camelot R, mentre al terzo finisce Bianco Cipriani. 1:15 e 9 il ragguaglio conclusivo, con 31 e 3 a chiudere quando ormai i giochi erano fatti. Nicola Del Rosso riporta la vittoria a Bamako dei Greppi. Salchi Nicola Del Rosso al training Enzo Di Santo per la proprietà di Nicola Del Rosso.